Stavo sentendo i dischi l'altro giorno, entra mia madre e mi dice, ma scusa, a otto anni E stavi attenti di, può passare adesso non so quanti altri anni, stai ancora attenti di Ma siete degli animati, dei pezzi di fogna Siete proprio ucciti dalla figa della fogna di vostra madre allora Stronzi Pezzi di merda Gli mortaggi vostri Fanno questa fine chi le armi senza Gesù? Coglioni, coglioni, coglioni! Poi tutti gli altri squallidi Eh, guarda là, oh che macello Che chioppo Non è roba per me! Non è roba per me! Ti devi spaventare! Ti devi spaventar!